E' un'altra volta, andiamo dove siamo andati l'altra volta, super bello, passo sempre lì, andiamo via dritti per dottine e facciamo il passo già, questa giornata lì non mi allontaneria tantissimo, se vogliamo un passo già che non siamo mai stai, stiamo entro, facciamo il tuo giro qua. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.